va ringraziare fai una cortesia per fare vieni di qua farla girare no poco più no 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 Antonietta Antonietta ti la gioco No, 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 va bene così, grazie. Ti metti, vedi il plato, dai. No, ti vuole fare un poco. Grazie. No, niente. No? No. L'altra, la sorella, si rimandava la tua madre. Scuscarina. Questa, secondo me, lo fa prrrrr. Non lo fa. Eccola! Ciao! Ci vedi, si vuole divertire, non? Ciao, ciao, zio! Quando so così, è bella, spero. Ciao. Vedete se riesci a mettere il fiocco? La vedo un po' difficile. No, ragazzi, abbiamo un'altra collana. qui te la posso? Eh, non lo sapevo. No, questa foto è bellissima. Ero facendo il video. Fai la foto così, che sta l'unno sull'altro. Questa è la sorellina. Questa è la sorellina. Guarda! Aspetta! Nel viuste! Aiuto! Aspetta, aspetta! Aspetta! Sì